da trent'anni ormai regna in camico di queste terre cocalo è il signore è il padrone dell'acqua del fiume che il divino cielo alimenta e delle messi gravide che la madre terra elargisce delle mandrie mughianti e delle fiere dei boschi cocalo è il signore i valorosi guerrieri e le fertili donne tutti chinano la fronte e piegano il ginocchio al passaggio di cocalo signore di calcio e delle valli al di qua e al di là del fiume allietano la casa quattro figlie non un maschio reggerà lo scettro quanto nell'ade scenderà il signore patria primogenita nubile di cocalo governa la casa e delle sorelle che tutte ha allevato è custode benigna la vita scorre in pace la vita scorre in pace la vita scorre in pace e il popolo sacrifica con gioia Alla Dea